Uno strappo e la lenza tesissima, indomabile, mi trascina, mi rovescia nell'acqua. Nell'acqua gelata, nell'acqua profonda, nell'acqua del lago. Un tuffo sordo e poi occhi fiammeggianti, ali frementi, squame lucenti, un colpo di coda e dall'acqua gelata, nera profonda, si erge, si eleva il mostro. Pesce di dimensioni inusitate, rospo dai denti taglienti, serpente dai mille sonagli. No, drago dalle fauci infuocate, un fuoco che fende l'acqua, un fuoco che arde, un fuoco che brucia, un fuoco che acceca, un fuoco che fa paura. No, niente paura, il fuoco non brucia, non brucia, non brucia. Il fuoco illumina l'acqua che diviene lucente e pare più limpida dell'acqua limpida. La montagna che si accende di un colore che non esiste tra i colori, perché è il colore della pietra quando si illumina. Un colore che non si può disegnare, un colore che si può solo pensare, un colore che è forte come la pietra. E poi più su, nel cielo, quel fuoco che non brucia, quel fuoco che non arde, quel fuoco che fa? Che fa? Accende le stelle. Tremanti, cadenti, brillanti, tutte le stelle. Che io, riemerso dall'acqua del lago gelato, nero profondo, ora guardo con sguardo impaurito. Il mostro, pesce di dimensioni inusitate, rospo dai denti taglienti, serpente dai mille sonagli, drago dagli occhi fiammeggianti. Mi guarda e sorride. E poi scompare. Se ne va da dove era venuto. E io penso... Ma tornerà, lo so, tornerà, tornerà domani, tornerà dopodomani, tornerà ogni giorno al calar del sole. Riflessi di luce sull'acqua, riflessi di luce sul monte, riflessi di luce nel cielo. Lo sguardo all'insù a guardare la sera. Thank you.
È buio fuori. È buio di quel buio che avvolge ogni cosa, che non vedi niente, che ti credi cieco. Ma io voglio vedere, e allora mi decido e apro la finestra, quella più in alto, quella sul tetto, quella che vedo solo il cielo riflesso nel lago, perché io il cielo lo vedo ogni notte, lo vedo anche al buio, il buio che avvolge ogni cosa, perché anche quel buio ha la sua luce. La luce delle stelle che accendono il buio sempre, ogni notte, anche dietro le nubi. Stelle che accendono il buio. Ma chi? Chi accende le stelle? Uno scalpiccio lontano e poi... Nel buio, due stelle azzurre come il cristallo. Stelle già accese. Stelle già accese. Sì, accese. Perché? Perché non sono stelle. È il segnale. Posso saltare nel buio che avvolge ogni cosa. Non ho paura. Il buio mi protegge. Non cado e non cadrò, no, mai. Eccomi in sella. Segnale, le due stelle azzurre come il cristallo, occhi di un drago dalle ali tese e di squame lucenti, che ora io sello nella volta del cielo, il braccio teso, sempre più teso verso l'alto del cielo, in mano la fiamma accesa del suo sguardo, da quegli occhi azzurri come il cristallo, fiamma che ora accende ogni stella, tremanti, cadenti, brillanti, stelle, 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 infinitamente stelle, la prima della sera, l'ultima del mattino, io le accendo dal dorso di quel drago che accende e spegne la notte. E quando la notte si spegne, io già dormo sul dorso del mio drago, reso invisibile dalla luce che rinasce. Dormo il sonno di chi ha compiuto un'impresa. Novello cavaliere a cavallo del suo drago, ho acceso ultima stella, il sole, acceso dalla fiamma del suo sguardo che ora illumina ogni cosa e specchia sull'acqua del mio lago l'alba di un giorno nuovo.
già la sera spegne il sole, vola il drago, viene qua, vola il drago e colombo. Piove e non vedo nulla, fuori il nulla, solo il ticchettio incessante della pioggia che cade incessante, fitta, battente. Sono stanco di aspettare il niente che le giornate di pioggia portano con sé. Ho voglia di uscire, ho voglia di volare, fremono le ali del mio amico del cuore, le dimena nel sottotetto. Lo sento, mi aspetta. E allora mi decido. Quelle ali frementi sono un richiamo irresistibile. Niente può la pioggia che cade incessante, fitta, battente davanti a quel tremito. Come sonaglio magico mi inebria, mi invita, e allora salgo le scale scattante, allenato ad arrivare lassù in un attimo. Il tempo d'un battito d'ali e siamo fuori. Il mio drago bambino ha paura, non ama la pioggia, non è un animale d'acqua lui, è animale di fuoco. Devo incitarlo e poi accarezzarlo, coccolarlo. Gli prometto il sole e lo invito a volare più in alto. Lui chiude gli occhi e via, sfida l'immensità del cielo, fende le nubi e il cielo si squarcia. La pioggia incessante, fitta, battente, si fa più sottile, più rada, e dal cielo squarciato ecco come d'incanto un raggio di luce che si tinge di mille colori, di tutti i colori che la mia fantasia sa immaginare. Come ponte tra cielo e terra, l'arcobaleno è ora la nostra via.
il mio drago bambino apre gli occhi, enormi come solo gli occhi dei bambini sanno essere. Occhi, enormi specchi nei quali rilucono tutti i colori dell'arcobaleno. Occhi, enormi specchi in cui io leggo la gioia di chi nella luce di un giorno nuovamente splendente ritrova la propria serenità. Non ho più paura, mio drago bambino, lo sento, lo so, è un attimo, è l'istante che dura l'arcobaleno. Dono inatteso per il mio drago bambino, dono inatteso per ogni bambino, nel cielo tinto di mille colori ripone i suoi sogni segreti che non può, non sa raccontare. Nel cielo polveroso dell'estate lacustri, alto il sole arroventa ogni cosa. Fa caldo, quel caldo intollerabile che è solo delle estati lacustri infuocate di sole. Un caldo umido, appiccicoso, soffocante. Un caldo che non fa respirare. Un caldo che ho imparato a conoscere, ma che ancora non so tollerare, e questa volta lo tollero meno di ogni altra volta. Perché questa volta in quel caldo c'è qualcosa che non riconosco. Un caldo infuocato, più di tutti i caldi delle altre estati lacustri infuocate di sole. Alzo gli occhi appesantiti da quel caldo e vedo una cosa mai vista. Giochi di fuoco variamente cangianti che incendiano il cielo. Ho un po' di paura, non tanta, non una vera paura, non la paura che dovrei avere.
Mi affascina quella danza di fiamme, quelle fiamme che disegnano l'aria di un'estate lacustre già infuocata di sole. Fiamme, fiamme, fiamme danzanti, fiamme ovunque, fiamme in alto nel cielo, a mezz'aria, e poi giù,
quasi a sfiorare l'acqua del mio lago, che ora riluce scintillante del colore di quelle fiamme. Fiamme, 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 fiamme danzanti, fiamme ancora fiamme, ovunque fiamme. Ma volto lo sguardo e ora so da dove vengono quelle fiamme. Sul monte rosa, forte di quel granito che l'alba illumina e il tramonto arrossa, un grosso drago dalle ali di squame lucenti sorride, guardando la sua immagine riflessa nell'acqua del mio lago. Sorride e si emoziona, e ogni suo respiro si fa fuoco, si fa fiamma. Fiamme, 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 fiamme che sono giochi di luce, fiamme che squarciano la noia calda di un pomeriggio immobile. Fiamme, fiamme in questa mia estate lacustre di pietra, di luce, di sole, che alto nel cielo sempre più polveroso arroventa ogni cosa.